Io vivo fra le nuvole. La realtà non è per me. La gente dice che devo scendere, che le nuvole non sono un luogo per diventare adulti. Io sorrido a loro. Forse un giorno, ricco, forse un giorno qualcuno verrà verso il basso. Ma io ho mai. La realtà non è per me. Io resterò qui. La vista è abbastanza un po' soffiato.